Buongiorno, oggi con Difesa e Aglionico Vicenza, assieme al presidente Collis Pietro Zambon, che parliamo dell'andamento stagionale in viticoltura 2022 e anche come saranno le prospettive per il 2023. Buongiorno a tutti, sicuramente quest'anno come in tante annate è stata un'annata anomala, che poi casomai diremo il perché. Comunque abbiamo iniziato molto presto la raccolta delle uve precoci, Pinot Grigio, Chardonnay, Pinot Bianchi eccetera. Abbiamo iniziato ancora prima di Ferragosto. Le uve prodotte da un punto di vista sanitario, naturalmente, visto anche la situazione climatica, è stata ottima. Abbiamo prodotto circa un 20% in più dell'anno scorso, visto che anche l'anno scorso abbiamo avuto qualche gelata. Un po' meno di produzione c'è stata sui rossi, perché ha risentito in maniera molto importante della siccità, e anche le irrigazioni di soccorso poco sono riuscite ad esprimere da un punto di vista quantitativo. Da un punto di vista qualitativo ci ricorderemo per parecchi anni quest'annata, perché i rossi sono già belli, potenti e strutturati. Naturalmente questo è il lato positivo della questione, ma sicuramente le criticità che noi andiamo ad esprimere sono tantissime. Abbiamo da un punto di vista fitosanitario il flagello della flavescenza dorata, che sembra non fermarsi. Abbiamo il problema del mal d'esca, e poi quello che è sulla bocca di tutti sono i cambiamenti climatici. Noi siamo assolutamente i primi a risentirne di questo. Gelate tardive, siccità che non ci dà tregua, eccetera, e quindi anche i fitofagi su questo, diciamo così, sono favoriti anche per gli inverni, che sono sempre più miti. Naturalmente i prodotti che possiamo usare sono sempre meno, perché dobbiamo anche difendere quello che è il territorio e l'ambiente, e questo dà preoccupazione sicuramente anche ai nostri viticoltori, anche se professionalmente sono veramente bravi nel sostenerci e nel seguire quello che sono le indicazioni delle cantine. I mercati sono leggermente fermi, abbiamo gli imbottigliatori che chiaramente, con queste incertezze che vediamo in tutto il mondo, sono un attimo lì che aspettano ad acquistare i prodotti. Le aziende imbottigliatrici da una parte, le aziende viticole dall'altra, devono sostenere anche costi sempre più importanti, perché riguarda la forza motrice, tutto quello che sono i prodotti, le materie prime eccetera, ad averle, tra l'altro anche le materie prime, perché le aziende imbottigliatrici hanno veramente problemi nel reperire bottiglie, secco, cioè tappi, etichette, e i consumatori hanno anche loro i loro problemi con il calo della loro potenza di spesa, e quindi siamo abbastanza preoccupati, diciamo, sotto questo punto di vista. Sono personalmente comunque fiducioso, perché abbiamo un gruppo che è il gruppo Collis, che è strutturato in maniera importante, con 3 aziende imbottigliatrici, più di 80 milioni di bottiglie che produciamo e vendiamo in tutto il mondo, e quindi penso che anche questa ennesima difficoltà riusciamo a superarla. Abbiamo superato anche il periodo del Covid, e quindi supereremo anche questa. D'altra parte siamo qua per risolvere i problemi. Prima il Presidente ha fatto un passaggio su mal di esca, effervescenza, ma soprattutto sui cambiamenti climatici che abbiamo visto negli ultimi 4-5 anni, le gelate tardive eccetera. I soci sono coscienti del bisogno di assicurarsi, visto anche le spese fisse delle nostre aziende, che ogni anno subiscono degli incrementi molto importanti? Personalmente io mi sono sempre assicurato, e quindi sfondiamo una porta aperta. Sicuramente con i soci noi ne parliamo, li invitiamo anche a farli, perché
Abbiamo, come diceva, delle spese fisse che sono sempre più importanti. Non dimentichiamoci anche di un'altra cosa, che a parte i fortunati, diciamo così, che possiedono e consegnano Prosecco o Valpolicella per quanto riguarda l'altra produzione di pregio del nostro gruppo, il resto delle uve, i prezzi di vendita sono stagnanti se non cedenti, e abbiamo una PLV ad ettaro che è sufficientemente scarsa per andare a rischiare una stagione, quindi l'importanza è proprio quella, per poter dare continuità anche alle aziende agricole, di avere un'ancora di salvezza. So che anche a livello di comunità europea, a livello nazionale, si cerca di incentivare questo tipo di assicurazione, perché ormai, dobbiamo dirlo, anche per le calamità naturali soldi non ce ne sono più, e come vediamo per tante calamità, anche terremoti o altro, sono tutti invitati ad assicurarsi, anche perché ci sono gli incentivi statali, e quindi questo va un attimo a favorire quello che è questo tipo di interesse. Ecco, con difesa TUB ringrazio il presidente Pietro Zambon e ci vediamo al prossimo.